Oggi siamo in Terra Salentina e siamo qui per visitare un luogo che ha al suo interno più di 2000 anni di storia, il Museo Faggiano di Lecce. Il Museo Faggiano è frutto di una scoperta casuale fatta dal proprietario durante dei lavori per la sistemazione di un tubo fognario, ed è qui che si è scoperta stratificate le tracce di una civiltà millenaria. I proprietari avevano acquistato questa casa per farne un ristorante, ma durante i lavori emersero dei reperti che vanno dall'età messapica, quindi dal 500 a.C., fino all'epoca dei Templari. Durante gli scavi all'interno sono state scoperte cisterne, granai, ma anche tombe comuni e un essiccatoio per cadaveri. Inoltre, sulle mura sono state rinvenute descrizioni: un fiore a 6 petali, simbolo dei Cavalieri Templari, e un triangolo con all'interno strizzato il Tempio di Salomone, anche questo un simbolo dei Templari. Ma il motivo che ci ha spinti fin qui sono i numerosi avvistamenti riportati di una misteriosa figura vestita in abiti talari che diverse persone dicono di aver notato in vari punti della casa. Arrivati al museo, veniamo accolti da Marco, che ci racconta subito qualche curioso aneddoto. Io qua entro tranquillamente, cioè non ho problemi, non ho paura. La ragazza mia no, ha un po', perché lei ha visto, io stavo avanti, lei stava dietro. Io stavo spegnendo le luci, come era tutto buio, era stata catturata da 2 luci, lei aveva visto 2 luci. Quindi si è sporta indietro e ha visto in pratica una sagoma di un uomo alzato, sollevato da terra, col capo chino, con un cappuccio tipo a punta, tipo se avesse un abito comunque da dare. Questa signora appena entrò la porta, questa è abbastanza predisposta, appena è entrata qui si è sentita subito premere sul petto, una sensazione di freddo dietro la spalla, quindi cioè, aveva già avvertito qualcosa. Ho detto guarda, io non so se è un monaco, io vedendolo mi sembra un cavaliere tipo templare, c'ha un abito che sembra un cavaliere. Vedo i baffi, vedo questo cappuccio, quest'abito. Questo sacerdote non era proprio cieco, vedeva ombre. Quando è entrato qui disse a mio padre: guarda Luciano, io ti devo dire che io avverto presenze positive. Infatti fece una benedizione, non ci fece una benedizione tipo alla casa, così ha detto una benedizione un po' particolare, però sto tranquillo che... E altre esperienze che sono successe. Tuo padre parla di più. Quando non l'ha raccontato a nessuno. Però non dire niente perché ha detto che non l'ha mai detto a nessuno. Questo qua lo nasconderemo. La signora abbastanza grande era, penso, no sensitiva, però sensibile. Quando è salita sopra ha visto anche due altre presenze, una femminile adulta e un bambino, una bambina non so, che stavano sopra nel salone, sedute diciamo nel salone. Quindi ha visto 3 figure forti e altre presenze più deboli. Io di quest'altro non ho mai saputo niente. Inizia poi la visita del museo. Il pavimento originariamente era più alto. Sì, era 1 metro più o meno rispetto alla strada più sopra. Poi ovviamente era tutto chiuso, intonacato, era una casa normale, quindi dall'84 al 2000 è stata abitata normalmente come abitazione, come casa. In quel periodo questa zona si stava espandendo a livello commerciale, così una serie di pub stavano aprendo e già che noi avevamo questa casa abbiamo pensato anche noi di fare un locale, un ristorante, pub.
Volevamo solo cambiare un tubo di fogna, quindi giusto scendere 30-40 cm. Questo scavo che noi stavamo eseguendo fu interpretato come uno scavo abusivo di archeologia. Questa cosa è bastata per bloccare quei lavori. Iniziamo gli scavi finanziando tutto noi, perché ovviamente i contributi non ce n'erano, così. Era anche un modo per sbrigarci, perché finanziando noi potevamo intervenire anche il giorno dopo. Un archeologo della sovrintendenza presente insieme ad un architetto che ci coordinavano i lavori e controllavano. E gli scavi sono durati 5 anni alla fine, invece di pochi mesi che avevamo preventivato. È stata una parte di un convento che è esistito più o meno dal 1400 al 1600, però già dal 1000-1100 questa struttura, che era molto grande, era abitata, pare, da alcuni cavalieri templari. Il numero dovrebbe essere 14, abbiamo trovato delle fonti scritte. Obbligati ad arrivare poi ai livelli di roccia originali, abbiamo scoperto poi lo strato di epoca romana e quello di epoca messapico. I messapi, il primo popolo che abita il Salento, vengono prima dei romani. E quindi ci siamo ritrovati a nostra insaputa più di 2500 anni, più o meno tutta la stratigrafia di Lecce del Salento. E questa stanza era un atrio, era una zona all'aperto. C'era montata un'epigrafe in latino e c'era scritto Si Deus pro nobis, quis contra nos. Se Dio è con noi, chi è contro di noi? Ed è un'epistola ai Romani di San Paolo Apostolo. Questa epigrafe noi metà l'abbiamo trovata durante gli scavi, adesso ce l'abbiamo montata sopra il primo piano. Gli abbellimenti, decori, angeli erano presenti. L'hanno eliminati quando non è servito più come ingresso, noi l'abbiamo trovato durante gli scavi. Le persone pare che non arrivassero dalla strada, perché questo neanche esisteva all'epoca. Arrivavano da quest'arco era un passaggio ed era aperto. Ed era una porta qua, una porta di fianco, era una serie di porti collegate una a fianco all'altro. Andava avanti da quella parte ed era annessa ad una chiesa che sorgeva a 50 metri più qua a destra, che poi è stata demolita. Noi casualmente, quando abbiamo scavato, poi abbiamo scoperto e stonacato, quando abbiamo scoperto questo simbolo qui, viene chiamato un falso fiore della vita. Il fiore della vita è una figura composta da più ciechi sovrapposti, secondo una simmetria esagonale. Questo simbolo è diffuso in varie parti del mondo e molte credenze spirituali sono ad esso associate, già dalla preistoria, dove l'elemento floreale poteva significare rinascita, rigenerazione ed essere associato al culto del sole. Dagli Assiri alla cultura giudaica, nel quale rivedono l'albero della vita, sono molteplici le civiltà che ne hanno fatto utilizzo e Leonardo da Vinci lo studiò per le sue proprietà matematiche. In questo caso è di utilizzo templare come guardiano del luogo in questione. Viene denominato Rosetta dei Templari ed è conosciuto anche come sesto giorno della Genesi, alludendo ai 6 petali di cui è composto. Questa è una cisterna di acqua piovana, è profonda quasi 6 metri. Questo è il muro di casa che noi vedevamo, effettivamente la vista era questo, l'intonaco. Sotto abbiamo trovato poi questo intonaco, quest'altro strato, sotto abbiamo trovato poi quando qui all'angolo sono uscite fuori queste maioliche. Sono pare di fine 600. L'abbiamo messe per una questione pratica, non tanto decorativa, perché si vede che sono messe così a caso. Però da sopra dovevano calare un secchio per raccogliere l'acqua da quest'altra cisterna, quindi per non creare umidità nel muro e per non far cadere anche polvere hanno pensato di impermeabilizzare l'angolo così. Noi però questa cisterna l'abbiamo scoperta quando siamo scesi a ripulire quella, la prima. La prima. Infatti sottoterra abbiamo trovato un passaggio che ci ha collegato in quest'altra, l'abbiamo risvuotata da sotto, quindi sono 2 cisterne collegate, anzi 3, perché poi una terza si è aperta di fronte. Questa è stata una delle cappelle che ha avuto questo convento, il ritrovamento dei capitelli sotto alle volte a forma di lunetta, sono intagliate delle foglie, qui sono piccoline e stanno per nascere, spostandoci su quelle crescono di più. E questo gioco di capitelli andava a rappresentare il ciclo della vita, situazione tipica dell'iconografia francescana, e si intuì la presenza dei francescani mentre noi scavavamo, confermata poi dai francescani che vivevano, dalla comunità francescana che vive adesso a Lecce. Scavando abbiamo scoperto prima questo silos, questo cerchio che c'era qui, pare ci fosse anticamente una macina, si presume già prima dell'anno 1000. Macinavano e riversavano in questa vasca, che era profonda apposta. Però quando è diventata cappella, si presume intorno al 1400, questo quadrato ha cambiato uso ed è diventato un ossario, perché le ossa le abbiamo trovate noi quando abbiamo scavato. Ora, questa stanza era un'altra camera da letto a casa, però scavando poi noi avevamo l'obbligo sempre di trovare i livelli di roccia in tutte le stanze. Abbiamo rotto il pavimento, questo è un pavimento nuovo che abbiamo ricostruito per riavere l'uso di questa stanza. Scavando abbiamo recuperato il pavimento, cioè la roccia noi l'abbiamo trovata 3,5 metri più sotto. Ci è uscita una stanza sotterranea di cui noi non avevamo proprio la minima idea di avere prima sotto casa. Questa è una vasca originariamente messapica, portata in avanti e utilizzata come sepoltura infantile,
quindi era una tomba, diciamo, di neonato quando noi l'abbiamo scoperta, era chiusa con la pietra, non c'erano ossa, non c'era niente. Scendiamo almeno 8 metri sotto il livello stradale. Abbiamo scoperto questa stanza che ovviamente, come in quell'altro, non avevamo proprio previsto, sì. Una volta arrivati a quegli 8 metri è uscito quel buco che si vede, quello ovviamente era pieno di terra. Lì dentro siamo scesi, mio fratello, per ripulirlo almeno per altri 7-8 metri. L'archeologo ci ha spiegato che è nato sicuramente come una galleria di fuga. In epoca medievale pare fosse servito come un essiccatoio di morti, cioè in sostanza venivano appesi i cadaveri per farli scolare. Credo per una questione igienica c'era questa cosa qui. Perché i cimiteri comunque come abbiamo noi li ha inventati poi Napoleone, secoli dopo. Le prime volte mio padre vedeva qualcosa era proprio qua sopra comunque. La prima volta mi racconto che aprendo la porta vide uno scappare così, da là verso il muro. E la prima volta si è spaventato perché ha detto è qualche inquilino che è rimasto, aveva la chiave, il per lì ha chiuso subito e poi il giorno dopo lo stesso, più o meno alle 3:30, sì. Poi stonacando è uscito fuori tipo la porta, un cammino. Anche qua il cammino è uscito, noi non ce l'avevamo prima, questo cammino è uscito verso una casa. Questa muratura è quella che è arrivata a noi, che è un po' più antica. Quella scritta con l'angelo sono 2 pietre staccate fra loro che noi abbiamo trovato sinceramente capovolte che chiudevano questa porta qui. Questa è metà dell'epigrafe che era quella che c'era sotto. Sì, perché questa vasca era una tomba, era una fossa comune. Abbiamo trovato un bel po' di ossa. Sì. Ossa, materiale vario, reperti mischiati, diversi periodi. Una cosa interessante però che è uscito da qua è stato un anello, un sigillo vescovile. Questo è l'inizio di una strada sotterranea. È probabile che noi andiamo a finire, diciamo, sotto l'anfiteatro, verso la piazza. Saranno altre strade e bivi, perché Lecce comunque sottoterra tutta aperta e collegata. Questa stanza non si sa di preciso a cosa servisse, forse in diversi secoli, cioè nei secoli ha sempre cambiato uso, forse come per conservare alimenti, qualcosa, forse ci appoggiavano i cadaveri in un primo momento quando venivano presi lì, non so. Oddio, facendo dei saggi pure con una fiamma abbiamo visto una volta che tirava un po' dentro e quindi forse ci colleghiamo con la strada, la parte che c'era la strada sotterranea. Perché a noi non è che ci interessava niente, non l'interesse nostro era solo quello di finire, di aprire una trattoria e basta, di essere liberi. Ecco, secondo me dovevano succedere questa cosa qua. Qual è il reperto che l'ha sorpresa di più? Cioè noi sappiamo che all'interno di questa casa adesso ci sono più di 2000 anni di storia, abbiamo visto dai vecchi granai fino ai templari, e quindi qual è forse la parte che l'ha affascinata, il ritrovamento che l'ha fatto sentire maggiormente vicino a qualcosa di importante, di essere fiero di averlo trovato? Non lo so, perché una semplice pietra a me dava fastidio se la rompevano, no? Mi dava fastidio quando non la trattavano bene, perché sapevo che era una cosa che qualcuno prima di me l'ha lasciata. Tutto mi ha colpito alla fine, o niente. Un giorno io mi ricordo molto arrabbiato perché, sai, poi tanti verbali contro. Erano le 3:30, mi chiamarono dalla finanza, mi dovevano notificare dei verbali. Io non avevo il coraggio, ero nervoso di tornare qui a continuare a lavorare e andai in campagna dove io scaricavo questo materiale e mentre leggevo trovo una pietra. Nervoso gli do un calcio a questa pietra. Questa pietra si va verso un albero e si unisce con un'altra pietra. Mentre io leggevo, sono arrivato vicino a quella pietra che io ho urtato di nuovo nel piede. Nel vedere perché ho urtato, quella pietra che io avevo buttato si era accoppiata e aveva formato un angelo. Cioè che io adesso conservo, cioè che poi grazie a quell'angelo abbiamo scoperto che stava su una colonna, che queste colonne erano parte di un convento. Diciamo, erano cose che dovevano essere trovate. Secondo me doveva essere così. Di scritto cosa avete trovato? Noi abbiamo trovato solo delle ripubblicazioni su dei libri. C'è stato un professore l'anno scorso che facendo tra Napoli, Turchia, ha trovato perfino l'atto notarile quando nel 1308 il re d'Angiò ordinò l'esproprio dei beni dei templari, tra cui si trovò
questa proprietà che era di proprietà templare. Quindi questo è sicuro, cioè Questo non è solo no, un no, indizio dovuto dai vari simboli che sono stati trovati, c'è anche tanto di scritto che attesta che questo luogo questo era... che a dire da questi documenti, questo era il 12° sito templare in terra d'opera, che una certa vedova Malemonti nel 1480 unì 119 donne vergini e formarono sotto il terzo ordine francescano questa parte di un convento. Questo immobile era unito con la chiesa di San Matteo, che è proprio con la vecchia chiesa di San Matteo, che è l'unica chiesa francescana. E poi qualcosa è stato trovato pure di templare, perché qui avanti c'era questa chiesa che si chiamava Santa Maria del Tempio, che apparteneva ai templari, che è stata demolita. Parlando invece proprio delle apparizioni, diciamo, delle cose più strane che sono successe, sarebbe curioso sapere se prima degli scavi e tutto, quando voi avete acquistato la casa, è così come sembrava, vi era stato detto qualcosa? O è successo qualcosa? No. Cioè prima non è mai accaduto nulla di... Io l'ho comprata nell'84, noi gli scavi abbiamo iniziato nel 2001, dall'84 fino al 2001 io l'ho tenuto affittati, non ho mai sentito niente. Ho saputo da un amico mio che abitava più vicino che a fianco, proprio unito a questo immobile, lui aveva venduto la casa sua tanti anni fa, proprio perché c'era una presenza fissa che lui non vedeva, la moglie e il suo figlio sì. Mi ha raccontato che il figlio perfino aveva 2 anni, salutava questa persona, una presenza monacale con un abito talare. Durante gli scavi, il primo che è incominciato era mio figlio piccolino, all'epoca aveva 8-9 anni, e quando arrivavano le 11:30 di mattina vedeva delle ombre. Io avevo pensato casomai il sole. Il Comune di Lecce mi mandò 2 ragazze, 2 guide. Una di queste guide incominciò a dire: io da quel punto non passo perché mi strappano i capelli. Ci sono tanti alla fine le voci dei turisti che comunque che dicono di aver visto. Io per esempio un giorno, qui tenete presente che era tutta intonacata questa stanza, sì, e c'era l'impalcatura. Arriva l'architetto e lo sento parlare in lontananza. Io ho detto: ma perché l'architetto parla in lontananza e non mi viene a trovare? Dopo un poco se n'è andato, è tornato verso le 10 e mi ha detto: ma tu qua stai? Io ho detto: certo, stamattina alle 6 che sto qua. Mi ha visto a me parlare con lui, ma non era vero, io stavo già sull'impalcatura. Confuso. Ecco, un giorno proprio l'architetto incomincia a togliere un poco di intonaco una parte. Io ho detto: no architetto, non facciamo niente, se no incominciamo pure a fare lavori sopra. E lui ha detto: no, facciamo solo un saggio qua. Ma perché? Lui non mi ha detto niente, però dopo alla fine mi ha detto che lui ha visto questa presenza, come io l'avevo vista all'inizio, sparire e entrare nel muro. Tant'è vero, quando noi abbiamo stonacato, abbiamo trovato proprio l'impronta di una porta. Nel passare da questa stanza, per aprire questa porta, quando arrivo più vicino sento un rumore che da solo si era messo a funzionare un vecchio grammofano. Quello che c'era nella stanza. Era mio, avevo comprato tanti anni fa. Siccome poi era successo un'altra volta, alla fine ho tolto proprio il braccio del grammofano. È successo che una volta durante una festa e mi dice: sai signor Faggiano, dice, devi andare un attimo sopra che c'è questo grammofono che si è messo che suona. L'ho smontato, adesso l'ho rimontato per un anno io l'avevo smontato. Io pure un'altra sera mentre stavamo chiudendo, di solito io faccio l'apertura e la chiusura, c'era mia moglie, ha detto: aspetta, prima di chiudere vado un attimo in bagno, era d'inverno, lei aveva un cappotto lungo, sì. E io mi stavo scrivendo delle cose e aspettavo lei. Ho visto questa persona con il marrono, che era, più o meno rassomigliava al cappotto suo, ero convinto che era lei, allora io ho spento già il museo per andare, invece lei ancora stava nella stazione. Ma quasi tutti mi raccontano la stessa cosa. Era una persona, una sagoma di un signore con
con i baffi, con la barbetta, così. Ma io ormai me ne accorgo delle persone quando arrivano, chi può avere dei problemi e chi non. Sotto nei sotterranei dove c'era quell'essiccatoio, molti sentivano delle energie che si sentivano soffocare. Cioè, oltre una decina di persone, sempre allo stesso punto. C'era una signora che aveva la mano sulla pietra, sul fiore della vita, che era ancora lì. Io come sono entrato, mi sentivo soffocare. Io ho detto, la signora che sta facendo lì appesa al muro, e lei per scaricarsi queste energie, io ho detto, vabbè, da lei che riesce a scaricare. Proprio pochi mesi fa ho scoperto di un generale che aveva un cugino che abitava qui intorno al 50, c'aveva una sorella che è morta qui a 14 anni. Per esempio, qui a fianco hanno aperto questa pizzeria, no? Hanno messo delle camere che so verso le 2 le 3 di notte, dalla porta mia registravano delle luci, andavano di fronte a questa strada, andavano verso il locale suo. Una cosa che leggendo a casa mi aveva incuriosito. Avevo pensato, se le apparizioni sono avvenute comunque in orario di apertura del museo e tante persone dicono di aver visto presenze, eccetera, anche mi sono chiesto, non ci sono telecamere, cioè non c'è mai stata curiosità di dire guardo la telecamera da videosorveglianza e vedo se anche io posso vedere da un monitor quello che pare ha visto quella persona. Cioè non è mai corso a vedere. No. Quando a me mi ha detto questa cosa, vieni, ti faccio vedere, io per non allarmare, io ho detto, Paolo, è normale, che vuoi che sia, io non sono andato a vedere. Tante volte io non ne voglio più sentire parlare, giuro, quando mi vengono, mi fanno vedere, mi dicono questo, non più di tanto, non giuro, sì. Ma anche perché sennò succedono tante cose inspiegabili, perlomeno per me. Sì. Allora preferisco non. Adesso facciamo un primo giro di controllo con la luce del sole per fare foto infrarosse e anche per rilevare eventuali campi elettromagnetici che, come al solito, terremo in considerazione durante l'esplorazione notturna. Andiamo prima giù, ok? Ripresa. Ma qui non siamo scesi prima? No. Infatti. Qui sì che fa freddo, 17 gradi. Perché ci sono forse i fili elettrici scoperti. Così forse tu. Minchia, l'hai fatto? Ho detto che cazzo è? No, ho diminuito la sensibilità perché è abbastanza ballerino come, ma penso che sia dovuto anche agli scoperti. Questa è la stanza dove la signora ci ha raccontato poco fa della famiglia che, scattando una foto, si è trovata un braccio in più a cingere il gruppo. Adesso proveremo anche noi a fare una foto presumibilmente nello stesso punto dove è stata fatta dalla famiglia e vediamo se anche noi abbiamo la fortuna di avere una persona in più nel ritratto di famiglia. Io penso che comunque, adesso tu forse mi puoi appoggiare, essendo la stanza molto buia, col flash, magari anche semplicemente una persona che ha spostato la mano durante l'esecuzione della foto ha lasciato la scia e oltre al braccio vero della foto c'è rimasto quello trasparente. Potrebbe essere. Dico solo una cosa, quella foto vorrei proprio vederla. Stanotte dovremo comunque andare molto lentamente perché ci sono numerosi sbalzi nel rilevatore elettromagnetico e quindi dovremo cercare di muoverci il più lentamente possibile per avere una lettura più corretta. Quindi ci prenderemo tutto il tempo disponibile.
dei... perché c'è un filo piccolo lì e una lampada alogena grossissima. Ma secondo me anche il... Questo non so, la pietra, non lo so. Dico che rimbalza le onde. Aspetta, entrare. Inquietante questa cosa. Abbastanza. Praticamente ogni volta che fai le scale sale di un grado o due. Aspetta, Vito. Aspetta, Dani. Siamo qui di fronte a uno degli affreschi che sono stati ritrovati durante gli scavi e questo è molto particolare. È stato fatto risalire al periodo dei Templari. Infatti ci sono molti simboli che legano questo disegno all'ordine dei Templari. Innanzitutto vediamo un triangolo equilatero alla cui base c'è quello che sembra la struttura di un tempio, il frontone di un tempio, con sopra una croce. Presumibilmente è un richiamo al Tempio di Salomone, mentre quella macchia più scura che vediamo al centro del triangolo, sormontata anch'essa da una croce, potrebbe essere il riferimento al Calvario. Sotto, invece, sotto il triangolo, vediamo un cerchio dove si uniscono due linee, è un nodo e anche questo è probabilmente un richiamo a quello più famoso sempre riguardante il Tempio di Salomone. Il proprietario ci ha anche detto che questa piccola torre nasconde ancora qualcosa di misterioso, perché entrando e picchiando i piedi si può sentire che sotto è vuoto. Hanno già eseguito dei saggi di controllo e hanno verificato che effettivamente c'è qualcosa sotto questo pavimento, ma cosa ancora non lo sappiamo. E come rimane un mistero questa porzione dell'edificio, sappiamo che ci sono altri punti nei sotterranei soprattutto dove ci può essere qualcosa di più.